Ciao a tutti e bentornati su Whiteware Racing. Oggi ci dedicheremo a una comparativa tra carburatori di grosso calibro. Ne abbiamo messi insieme 6 tra italiani e giapponesi. Allora, intanto presentiamo il materiale che abbiamo potuto mettere insieme anche grazie alla generosità di chi ci ha prestato alcuni carburatori, come abbiamo già detto nella live. Andiamo al primo, partiamo dal lato italiano, che è un PHBE da 36. Poi abbiamo un VHSB 39, diametro nominale, eccolo qui, un PHSB 38, un Kane PVM 38, un Oco che sarebbe copia del Kane PVK da 40, il più grande di diametro, e poi ultimo un Mikuni TM. Allora cominciamo la nostra carrellata da questo Mikuni 38. Premetto che questa comparativa, che naturalmente dovrà utilizzare il breve tempo di un video, non potrà essere esaustiva, però ci soffermeremo su alcuni parametri importanti per l'utilizzo, cioè le dimensioni, gli ingombri e poi alcuni particolari tecnici di come sono fatti i galleggianti e di come è fatta la ghigliottina. Cominciamo con alcune misure. Come larghezza siamo intorno oltre tra 7,5 e 8 cm, 77 mm qui, poi c'è questa sporgenza. Diamo questi dati perché possono essere importanti per il posizionamento sul veicolo. Sono tutti carburatori validi, però la scelta può essere influenzata dalle dimensioni che sono molto diverse tra uno e l'altro. Andando a vedere come sono fatti, soprattutto nel galleggiante, questo è un carburatore, questo nello specifico è un po' datato, un po' vissuto, però è un carburatore molto evoluto e poi ha la particolarità, che hanno anche alcuni altri, ma non tutti, di avere due galleggianti, quindi di poter lavorare inclinato da un lato e dall'altro senza avere problemi di variazione di livello, e questo influenza moltissimo la regolarità della carburazione. Questo ha una ghigliottina piatta ed è anche relativamente corto, carburatore, ecco, è 76 mm, lunghezza effettiva perché c'ha il cornetto di convogliamento, inizia proprio dal bordo, ed è uno. Passiamo all'Oco Kane 40, che è quello più grande di diametro, per bene, ecco. È larghino anche questo, 8 cm, 8 poi alla fine anche abbondanti perché ha alcune sporgenze, e ha un solo galleggiante. Questo ha il galleggiante, cioè due galleggianti ma sono accoppiati, quindi si muovono insieme. Queste forme servono a mantenere la benzina intorno al getto del massimo. Alcuni carburatori hanno un piattino metallico a incastro che non va mai levato, taluni lo levano ma è una cosa da non fare mai, perché altrimenti il getto del massimo può non pescare bene. Questo carburatore ha una valvola come dire, di forma particolare, non cilindrica, ma davanti piatta con solamente un rilievo e dietro rotonda. Come lunghezza un pochino più lungo, è 9 oltre 9 cm di lunghezza. Quello era il più grande, questo è quello di maggior pregio. Questo è il Kane PVM, proprio Kane tra l'altro, un carburatore estremamente corto questo,
è dato, eccolo, o comunque abbastanza corto perché sono 7 cm e mezzo. Ha i galleggianti uniti, quindi in questo si muovono insieme, però è molto curato come fattura, è veramente di grande qualità, si vede. E la larghezza è un particolare invece che lo penalizza in un certo senso, perché è il più largo di tutti, veramente largo. Alla massima larghezza è 10 cm e mezzo, e su alcuni mezzi può essere impegnativo da ubicare. Per esempio sulle Vespe stesse questa larghezza qui sulle large dà fastidio sicuramente, mentre invece è piuttosto contenuto, come dopo faremo anche la comparativa di tutte le altezze alla fine magari, però è relativamente largo ma piuttosto basso, perché ecco, siamo poco oltre 15 cm. Ha una ghigliottina molto curata con un profilo svasato, cioè leggermente concavo dalla parte di ingresso e convesso verso il motore. Passiamo agli italiani. PHSB 38, questo è un carburatore molto bello. Questo è diverso nel senso che ha due galleggianti completamente separati che sono del tutto liberi, si muovono in vaschetta su queste due guide. È un sistema molto evoluto. Ecco qui. E così chiudono lo spillo alternativamente premendo dall'una o dall'altra parte a seconda di come è inclinato il carburatore. Carburatore stretto. Siamo a 6 cm e mezzo, scarsi anche, 7 che diventano 7 in corrispondenza solo in questo punto dove c'è il tappo del filtro della benzina. Ha una particolarità: la valvola è cilindrica, ma il corpo del carburatore presenta una lavorazione strepitosa, perché è fatto in maniera che a valvola tutta aperta il condotto rimanga il più uniforme possibile, perché il carburatore è stato fresato praticamente e la valvola scorre come se fosse un pistone in una guida, per cui il profilo del condotto rimane perfettamente integro, insomma, senza turbolenze aggiuntive, o il meno possibile. Questo carburatore, quanto alla lunghezza, ha una lunghezza apparente di quasi 9 cm, 88 mm, ai quali però vanno tolti 12 mm che sono questa fascia circolare che è realizzata per montare manicotti eccetera, però che nelle moto da GP veniva del tutto tolta, e i carburatori erano inclusi in un airbox coibentato che li conteneva, e quindi venivano anche accorciati e contenevano, tanto contengono già questo cornetto, e quindi era il modo più intelligente di farli funzionare. Passiamo al Dell'Orto VHSB. Questo carburatore, per quanto riguarda la lunghezza, che qui è effettiva, una lunghezza vera, perché il cornetto comincia proprio dal bordo. Siamo intorno agli 8 cm e mezzo. Questo ha diametro nominale 39, però ha una particolarità molto interessante, perché come vedete, non so se si riesce a vedere, ma si dovrebbe vedere, il condotto è ovale. Allora, sul lato stretto è circa 36 e sul lato lungo è 40, alla fine è un poco di più, quindi alla fine equivale a un 38 effettivo. Però questa conformazione, questa sezione di questo tipo, fa sì che la carburazione sia un pochino più agevole, perché la variazione di sezione nella parte centrale dell'apertura è costante, per cui la portata aria ha un andamento più lineare e quindi si adegua meglio quella della benzina. Ha la valvola piatta, eccolo qui,
Ora leviamo la vaschetta, che è praticamente identica a questo qui, al PHSB, e ha lo stesso tipo di galleggianti che funzionano allo stesso modo. Questa, vabbè, questo è un accessorio, però c'è stato messo questo tappo portagetto, insomma, che è molto valido, perché evita anche guai, perché si avvita a mano e si evita di fare troppa forza e rende più veloce la procedura di messa a punto. E poi il solito PHB36 che insomma è un po' è il più economico, il peggiore, anche se è un bel carburatore, alla fine è peggio di tutti gli altri. Intanto è più piccolo, ma poi anche qualitativamente è meno evoluto, è il più normale, insomma c'ha la sua valvola cilindrica, il condotto rotondo, è lunghetto. Eccolo qui, sono oltre 9 cm e mezzo, no? 97 mm. Ed è anche largo 7 cm circa. Certo è economico e va benissimo, un carburatore tra questi è alla fine il più economico e effettivamente rende benissimo se uno si contenta di un compromesso un po' inferiore. Naturalmente ha il galleggiante unito, ecco, e c'ha il solito, ecco, questo ce l'ha, quello che dicevo prima all'inizio. Questo carburatore qui ha questo piattino di lamierino fatto apposta per tenere la benzina sempre vicino al getto. Eccoci, ora vi faccio vedere le valvole gas. Questo è il 36, più piccolino, PHBE. Ecco la solita valvola cilindrica, il materiale leggero. Vi faccio vedere una comparazione interessante con quest'altro, l'evolutissimo PHSB non più in produzione, che ha invece la valvola gas, il materiale più pesante, di bronzo, cromata, bellissima, e vedete dentro, ecco, come è fatta la lavorazione, di estrema precisione questo. Poi andiamo all'altro italiano, questo recente, produzione ora, col condotto leggermente ovale, c'ha questo inserto in resina, se riesco a farla salire, eccola qui. Valvola piatta, questa qui, con le guide chiaramente, vedete? Poi andiamo al Kane, al più prezioso, che ha una valvola così. Non ve l'ho fatta vedere prima per non fare troppi pezzi, questo è il motivo che andiamo in 2 tornate, se no avremmo fatto un macello. Eccola, vedete che forma particolare che ha? È l'unica fatta così, sbasata. La copia del Kane, eccola qui, una valvola piatta o quasi, piatta davanti e sbasata dietro, ecco. E poi il Mikuni, anch'esso, eccolo qui, valvola piatta pure questo. Dunque, alcune considerazioni dimensionali e anche le ragioni poi alla fine della realizzazione di questo video, che ha visto una trattazione molto superficiale, però l'importanza sta nel fatto che abbiamo pensato potesse essere utile anche per aiutarvi a valutare l'adattabilità di un carburatore su un mezzo, perché gli ingombri sono importanti da tenere in considerazione. Per esempio,
prima abbiamo visto le lunghezze, però le altezze non le abbiamo comparate, ci sono differenze molto importanti. Vi faccio vedere per esempio i casi limite. Il Kane, che è larghissimo, in compenso è relativamente basso rispetto a questo VHSB, che veramente ha un ingombro verticale rilevante. In ogni caso i dell'orto, vabbè, questo è fuori produzione ma si trovano ancora, PHSB e VHSB sono alti, sono carburatori alti, questo ancora di più, 36 un pochino meno, ma di categoria inferiore. Questi qua sono più larghi, in particolare il Kane PVM, questo qua, scusate perché l'altro è PVK, anche se è una copia, non è Kane. Questi sono più larghi, però più bassi. Una particolarità che distingue i carburatori italiani da quelli giapponesi è che sui dell'orto è amovibile, quindi sostituibile anche il tubo di emulsione, mentre sugli altri è fisso e si fa tutto con spillo e getto. Ora la cosa si può vedere sotto due aspetti, perché da un lato i dell'orto hanno più possibilità di azione, però su questi è più facile agire perché c'è un parametro in meno. Per quanto riguarda la lunghezza, quindi l'ipotetico ostacolo al fluire della miscela di aria e poi di aria e benzina, un'osservazione: il fatto che un carburatore di questo diametro sia più lungo o meno lungo di 1 centimetro ai fini del passaggio cambia proprio poco, però un effetto importante o potenzialmente importante c'è, e riguarda il regime di accordo, per cui a seconda di quanto è lungo il condotto dal carburatore fino ad arrivare al pacco lamellare, il regime di accordo può essere diverso, quindi più è corto più può essere accordato efficacemente a regimi elevati. Se ti è piaciuto il video, lascia un like e condividilo con i tuoi amici. E ricorda, White War Racing non è un'officina, ma un'associazione sportiva dilettantistica che prepara motori solo a fini sportivi e solo ai propri associati.